Gonzales. Io odio i vecchi. Mi stanno proprio sul cazzo. Perché sono lenti. Al supermercato, alla posta, tu li lasci passare, no? Pensi di fare una cosa buona. Ma quando poi ti rendi conto di quanto sono lenti, ti penti subito. L'idea della buona azione scompare. Tutto quello che riesci a pensare è: dai, muoviti, dai, muoviti, vecchia di merda! Vanno a tempo. Tu dici che vanno lenti perché hanno le magagne della vecchiaia, hanno lavorato una vita, adesso se la possono pure prendere comoda, no? No. La realtà è che i vecchi hanno paura, si muovono piano per quello, per paura, ma guardateli, si aggirano nelle nostre città, sospettosi, circospetti, cattivi per paura. Ma tu davvero pensi che più vai avanti, più vivi, più cose impari, meno la paura ti può toccare? No. La realtà è che più vai avanti, più ti rincoglionisci. Non capisci cosa realmente sta succedendo. E loro, i vecchi, sono fra i primi a sparire nel sogno che ho fatto stanotte. Ho fatto un sogno stanotte, ho sognato la fine del mondo. Ero a Genova, ho sognato la fine del mondo. Non è mica come nei film americani dove esplode tutto, arrivano i marziani. No, no, nella fine del mondo che ho sognato io non è così. Anzi, non arriva nessuno, spariscono le cose. All'inizio spariscono cose apparentemente poco importanti, che ne so, spariscono i carciofi. Tu dici, vabbè. Poi spariscono le maniglie delle porte. E già, lì è un po' diverso. Poi spariscono le notizie dai giornali, non ci sono più. E poi spariscono i vecchi. Io mi guardo attorno, dico, dove cazzo è finita la nonna? Penso, vado alla posta, lì le troverò, no? Vado alla posta e mi accorgo che non c'è coda. Mi avvicino alla postale e le dico, ma scusi, dica. No, volevo un'informazione, dica pure. Ma come mai non c'è coda? Ah, no, guardi che non è che è sparita la coda, sono spariti i vecchi. Ah, dico, e poi spariscono gli stranieri, gli extracomunitari, non si vedono più in giro. Guardate che se ci avete vicino uno che gli spunta un fazzoletto verde dalla tasca, glielo chiedete, ma cosa ne avete fatto? Dove li avete messi? Dove li avete nascosti? Poi spariscono computer, strade, carceri, spine triple, gelati al pistacchio, i ristoranti cinesi, oppure i cinesi dentro, e poi spariscono le armi. Ah, e questa non è una cosa da niente, perché se vi ricordate prima sono spariti tutti i vecchi. Perciò le persone, le famiglie in affitto vanno a occupare le case dei vecchi, per occupare, insomma, vanno ad abitare in queste nuove case vuote. Io faccio per entrare nella mia nuova casa, ma si avvicina la vicina di Pianerottolo e mi dice, scusi, siete parenti? Di chi? Come di chi? Della signora anziana? Ah, sì, siamo parenti. E dice, perché è un po' che non la vedo la signora? E dico, guardi, l'abbiamo mandata in vacanza in una sala bingo. All'inizio abbocca, poi sospetta e chiama la polizia. Arriva il poliziotto. Non suona, lui bussa. Forte. Come bussa un poliziotto? Apro. Sì? Buonasera, scusate se la buonasera, H risulta che sei abusivamente in corte abusivi nella vecchia proprietà, la vecchia è legittimata inquilante dello stesso. Forse
forse non mi sono capito bene. Infatti, dicevo, siete o non siete abusivamente in corti abusivi? La vecchia proprietà, la vecchia, le dici ti manca anche inquilante dello stesso. Sì. Ah, lo sapevo pericolosissimo delinquenti, lo sapevo, io vi dichiaro inisciato di arresto, statevi accorti che tutto quello che direte, pure anche chi che sia, pure una tantum, l'avrò sentito pure io e chi ha orecchie per intendere, ha orecchie buone. La dobbiamo seguire in centrale, agente, per l'adunco, purtroppamente è così. E se noi non veniamo? Lo sapevo, ma stacca il potere che io ho e voi tutti non avete, perché io, grazie all'articolo 514 4 bis, vi potrei convincere con questa mia fidata arma e convincizione. Ma la pistola non c'è più e il panico si diffonde ovunque. Continuano a sparire le cose, spariscono le tessere e punti dei supermercati, guardate che è un fatto grave. Poi spariscono i cuochi dai telegiornali, un fatto ancora più grave. Spariscono tutte le cose di ogni tipo, forma e colore, ma c'era una cosa che non spariva. Io avevo la sensazione che non sarebbe mai sparita: la televisione. Il problema è che erano spariti tutti. Giornalisti, opinionisti, inviati, ballerine, cantanti, telecronisti sportivi, film, telefilm, cortometraggi, previsioni del tempo, cartomanti. C'era rimasta solo una cosa da trasmettere: la pubblicità. È questa la fine del mondo. Il guscio luminoso per il tuo telecomando, così puoi cambiare canale anche al buio. Assorbenti per perizoma, non rinunciare alla seduzione. Senti sempre un prurito intimo, non devi sentirti sola. Col nostro nuovo mascara ciglia fino a 5 volte più lunghe. La nostra nuova carta igienica a 4 veli, ancora più morbida per non sentire più quella fastidiosa sensazione di... Vuoi perdere peso? Dimagrisci respirando. Vieni nell'esercito italiano, ti aspettano professionalità e tanto cordoglio. Dai l'8 per 1000 alla Chiesa Cattolica, noi amiamo i bambini. Chi vuoi eliminare dalla casa? Laura Pausini o Padre Pio? È un cerchio che gira. La televisione è fatta per vendere pubblicità, noi compriamo i prodotti della pubblicità, la pubblicità paga la televisione. È un cane che si morde una coda che sempre ricresce, che sempre lo ingrassa, è un cane che corre, e più corre più mangia, e più mangia più caga. È un cerchio, un vortice che gira, e tutta la merda che gira dove vuoi che finisca? Nel mezzo. E nel mezzo chi c'è? Io. Ci sono io.